Buonasera, buonasera a tutti, benvenuti. Oggi lunedì 9 giugno 2025, sono le 17:00, puntualissime, stiamo aprendo la riunione. Grazie, benvenuti a tutti, benvenuti ragazzi che siete qui con noi di presenza. Benvenuti voi che entrerete online, benvenuto Guido. A tutti voi che dopo riuscirete a guardare questa conferenza, questo studio, più di una conferenza, non è neanche una conferenza, scusatemi, è un studio, un incontro al quale noi ogni settimana, lunedì alle 17, ci riuniamo per parlare di Gesù. Come ci insegnò Gesù più di 2000 anni fa, la casa del Cammino, che lo sapete, è la casa di Pietro, dove è stato fatto il primo Vangelo. È stata la casa di Pietro. Dopo questo primo Vangelo, la casa, le porte non si chiudevano mai, perché tutti coloro che passavano erano invitati da Gesù a entrare per fare il Vangelo. Quindi il primo Vangelo in una casa, in un focolare familiare, non un focolare insieme alle famiglie, è stato a casa di Pietro. Quindi Guido, benvenuto, ci siamo, iniziamo il nostro studio di oggi, lunedì, studio del Vangelo secondo lo Spiritismo. Siamo nel Kardecpedia, entriamo nel Kardecpedia, siamo capitolo 16, apriamo un po'. Capitolo 16. Wow, siamo entrati, non si può servire Dio e Mammona. Un capitolo molto importante. Si può servire Dio e Mammona. Questo capitolo tante volte ci porta dei dubbi per conto della parola che usa, ma dobbiamo studiare sempre per capire di più cosa voleva dire Gesù con non si può servire Dio di Mammona. Guido, riesci a vedere? Sì? Fanno ok? È nella tela? Sì. Sì, riesco a vedere, sì. Ah, ok, grazie mille. Sono 17:03, iniziamo la lettura. Mi leggi per favore. Paolo? Grazie. Capitolo 16. Non si può servire Dio e Mammona. Salvezza dei ricchi. Nessun domestico può servire due padroni, perché o odierà l'uno e amerà l'altro, o avrà riguardo per l'uno e disprezzo per l'altro. Voi non potete servire Dio e Mammona. Luca capitolo 16, versetto 13. Un tale si avvicinò a Gesù e gli disse: Maestro, che devo fare di buono per avere la vita eterna? Gesù gli rispose: Perché mi interroghi attorno a ciò che è buono? Uno solo è il buono. Ma se vuoi entrare nella vita, osserva i comandamenti. Quali? Gli chiese. E Gesù rispose: Questi: non uccidere, non commettere adulterio, non rubare, non testimoniare il falso. Onora tuo padre e tua madre, e ama il tuo prossimo come te stesso. E il giovane a lui: Tutte queste cose le ho osservate. Che mi manca ancora? Gesù gli disse: Se vuoi essere perfetto, va, vendi ciò che hai e dallo ai poveri, e avrai un tesoro nei cieli. Poi vieni e seguimi. Ma il giovane, udita questa parola, se ne andò rattristato, perché aveva molti beni. E Gesù disse ai suoi discepoli: Io vi dico in verità che difficilmente un ricco entrerà nel regno dei cieli. E ripeto, è più facile per un cammello passare attraverso la cruna di un ago che per un ricco entrare nel regno di Dio. Dai Vangeli di Matteo, Luca e Marco. Com'è?
Interessante perché mi notavo per la prima volta leggendo questo passaggio che abbiamo già letto e studiato un po' di volte, comunque ritorna, che comunque sia facendo questo, però è interessante, questo giovane comunque sente mancare qualcosa, sente che ancora qualcosa gli manca e il bisogno, come se fosse in qualche maniera, magari la mia interpretazione, appesantito da questa situazione e in fondo Gesù gli dà un modo per alleggerirsi. Non è facile rinunciare alla materialità, però, perché alla fine i beni, quando si tratta che toccano i beni, diventa un po' più... Effettivamente di ricchi poco generosi ce ne sono tanti in giro. Però poi la ricchezza è anche relativa, nel senso siamo tutti più ricchi di qualcun altro e siamo tutti più poveri di qualcun altro. Quindi Qui parla di beni materiali, però. è l'attaccamento e l'avidità, che qua poi vedremo gli approfondimenti, certo. però è proprio l'attaccamento e l'avidità. Qua il servire Dio e Mammona è proprio cosa vai ad adorare, cosa dai più importanza, se a Dio o ciò che è la materia e ciò che ti appesantisce come materia. Quindi ci può essere un ricco che tutto sommato è distaccato dai suoi beni e un povero che è appesantito dall'astio del non avere quello che invece vorrebbe avere. Quindi è nel cuore questa differenza più che nel portafoglio. Ottimo, ottimo. Sebbene che quello che ha detto Lina è anche importante, perché è tanto difficile per tanti staccarsi dai beni materiali. Quello lì definitivamente, chi di noi oggi è capace di fare quello che ha fatto San Francesco? Siamo pochissimi, siamo rarissimi quelli che sono capaci di fare come San Francesco ha fatto. Ma non abbiamo bisogno di arrivare a quel punto, no? Avendo la disciplina con tutto ciò che abbiamo, lo riusciamo a fare. Perché in realtà tutto ciò che abbiamo, qui parlo esattamente di questi attaccamenti, come abbiamo detto, perché la ricchezza è relativa. Siamo poveri in determinate cose e ricchi in altre. Ma anche in questi sensi, no? Vi ricordate della parabola dei talenti? Quelli che ha ricevuto 3 talenti lo ha quadruplicato, ha fatto molto di più. Quelli che ha ricevuto un so con paura di perdere lo ha messo sottoterra. E quindi chi era più povero? Quelli o quelli che ha fatto moltiplicare? Esattamente quelli, ma non poveri di essere poveri, poveri di spirito, no? Perché si è attaccato a un unico bene materiale che aveva. E lì Dio ci prova, ci chiede esattamente qual è la differenza di tutto ciò. Sì, pensavo una cosa, ancora prima di entrare nella questione che ci porta nella fine relativa all'utilizzo della ricchezza, nella domanda mi aggancio già a quello che diceva Paolo. Questa persona sente una carenza, una mancanza che probabilmente gli crea un turbamento e vuole ricercare una sua speranza, una sua salvezza, se facciamo attenzione, nella vita eterna, perché sta chiedendo, facciamo attenzione, Maestro, che devo fare di buono per avere la vita eterna? E facendo ancora un passo indietro, se facciamo attenzione, sta chiedendo che devo fare di buono. Quindi vuol dire che dentro in sé sapeva già qual era la cosa, qual era il concetto che doveva cercare di sgranellare, di sviluppare, il buono che comunque bisogna esercitare. E Gesù, ancora prima di arrivare nella parola relativa proprio a quella mera della ricchezza, comunque gli fa molti esempi e ce ne potrebbero essere 1000, perché di cose buone possiamo farne 1000 oltre tutte quelle che ha detto Gesù. Queste qua probabilmente, siccome le ha dette Gesù e le ha dette in quel momento lì, erano delle cose fondamentali per cominciare a smuovere gli animi, per dare degli orientamenti un pochettino corposi rispetto alla vita stessa che portavano avanti un po' tutti e che portava avanti questa persona qua. Non uccidere è una cosa fortissima che magari noi adesso ci colpisce perché dice, oddio, noi non ucciderei neanche la mosca. Però in quei tempi sicuramente era una cosa abbastanza più frequente.
non commettere adulterio, che sta anche nell'adulterare, nel modificare le cose, cercare di sofisticarle affinché vadano a tua convenienza, non rubare, non testimoniare, cioè dà tante indicazioni molto intense, molto corpose, però veramente vediamo tutte che se le mettiamo tutte insieme abbracciano forse tutto il bene che principalmente può fare una persona, che possiamo esercitare noi. Grazie, Enrico. Lì ha toccato in quello che è più difficile. In quel momento, già che nel caso qui, questo ragazzo ha detto, ma io non faccio nulla di questo. E lì quindi cosa manca? Vendere i tuoi beni. Perché se tutto ciò, tutto altro sei riuscito a fare, cosa che è solo un'esemplificazione per quel periodo, perché se noi oggi chiedessimo a ognuno di noi chi è capace di compiere uno dei 10 comandamenti alla sua integra oggi? Nessuno. Nessuno oggi è in grado ancora di compiere questo, perché se noi andiamo come si dice, a cercare dentro di noi questa realtà, troveremo tante esemplificazioni della nostra vita quotidiana che ancora agiamo in questo modo, ancora siamo fallibili in tutto ciò che facciamo, no? Come non è lo studio dei comandamenti, ma noi, per esempio, possiamo dire che rispettiamo il prossimo, ma abbiamo bisogno di che? Di una legge che ci obblighi finanziariamente, perché se noi non abbiamo un riscontro finanziario che tocchi nella nostra vita, nella nostra tasca, cosa accade? Non cambiamo. Devono mettere una multa per velocità, perché non siamo in grado ancora di gestire una determinata velocità. Mettono una multa se non usiamo la cintura di sicurezza per la nostra propria sicurezza. Quindi tutto ciò che riguarda alla materia, perché se qualcuno ci colpisce, ci fa male, meno male mi ha fatto male, è esattamente l'inverso, ma non ha portato la macchina. L'ho litigato, lottato, ma non mi ha portato la macchina. Quando Gesù dice, se uno ci prende la giacca, prendi il mantello, dagli anche la giacca. Quindi è tutto che riguarda a ciò che è noi ci sentiamo proprietari, ci sentiamo, e anche di certo modo abbiamo vissuto così. Io ho lavorato per questo, io ho lottato per avere questo, è una cosa mia, nessuno ha il diritto di venire a prendere. Quindi sono due insegnamenti, uno per quelli che non devi prendere, quello che non è tuo. Il secondo, per quelli che se ci prendono qualcosa, non chiedere di ritorno. Questo è anche nel comandamento. Se qualcuno ci porta via qualcosa, non chiedere neanche, non andare dietro a chiedere di ritorno. E se ci chiedono un prestito, non pensare in ricevere quel prestito. Lascia che se ci danno indietro, bene, se non ci danno, pensa che quello stai dando come un regalo, non come un prestito. E se non vuoi dare come un regalo, non presti neanche. Perché quante amicizie, quanti problemi sono venuti fuori e litigano per conta dei soldi. E oggi più che mai le persone stanno discutendo, stanno facendo dei casini per conta di monete. Quindi stiamo attenti, perché questa è una lezione di desprendimento. Non è che vado a distribuire tutto che ho, ma se io posso, di libera e spontanea volontà, donare, dare, lasciare spazio libero, io lo posso fare e non aspettare che venga qualcuno a prendere. Condividere. Ok? Katia? Io invece durante la lettura l'ho recepito in un altro modo. Che lui non è che vede oltre e chiede al maestro. Per lui era
visto che il maestro gli ha detto non devi fare questo, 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 come abbiamo già detto, lui già non lo faceva. E secondo lui era strano perché era già a posto così. Ha proprio chiesto al maestro, ma ci vuole anche altro, visto che tu mi dici che devo entrare nel regno dei cieli. Ma io queste cose qui, che sono i comandamenti che hai dato, le ho già fatte tutte. Quindi tutti noi siamo proprio che ci sentiamo a posto per tanti motivi, che Per tanti motivi. tantissimi, anche logici, perché quasi sempre è la mente che ti dà ragione, tu lotti con la tua mente, eccetera, eccetera. E invece quello che è la vita e la vita eterna ha un altro paradigma. Quindi anche quando tu ti senti a posto dovresti farti la domanda lo stesso. Esatto. Oggi non c'è più il maestro, ma lo fai all'universo. Alla propria coscienza, già sappiamo. Grazie Katia, brava. Ma c'è una condizione che dice qua, quello che vedo io, se vuoi essere perfetto, se. Questo dice, non è un obbligo che tu vieni con me, perché magari non è strada. Però se tu segui questi, diciamo, comandamenti, queste indicazioni e le segui bene, anche se sei ricco, vuol dire che ti comporterai in un modo morale. Quindi, quello che vedo io è un più. Solo che questo ragazzo probabilmente non ha capito perché se n'è andato via per strada. Ma lui è già sulla strada, perché comunque ha fatto quella domanda e dice che lo segue. Quindi la ricchezza non deve essere un peso addosso, un macigno, ma deve essere un'opportunità per usare la ricchezza contemporaneamente, portare un messaggio morale, visto che è ricco e può farlo rispetto a un povero che magari ha più difficoltà. Io la leggo in questo termine. Quel se è una condizione che non la vedo un obbligo, ma è una scelta. È sempre una scelta seguire Gesù, Sì, no? esatto. Perché lui Quindi è una è bella... bravissimo, bravo Ale, molto bene. È sempre una scelta seguire Gesù. Nessuno è obbligato. Lui non obbliga nessuno, non interferisce nel libero arbitrio di nessuno. Lascia sempre a noi la opportunità, la volontà di fare o no. Ok? Per questo, qualsiasi condizione che Gesù mette, è sempre la nostra scelta. Come un padre dice, guarda, tu non devi fare questo, ma vedi tu, non è che può obbligare un figlio di 30 anni a fare determinate cose. E quindi dice, io penso che dovresti fare così, ma la scelta sarà sempre dell'altro. Il Dio è la stessa cosa. Bravo, Ale, perché mancava quelle lì, solo quelle passo. Guido? Sì, un appunto critico. Nel Sì, caso fosse stato già lui povero, sì. era già pronto, era già arrivato in paradiso, è così? No, sa perché? Perché Gesù ha usato neanche un povero, nessun essere umano sulla terra è capace di compiere quello lì che ha detto Gesù nella sua integra. Ok? In questo caso un povero sarebbe a posto, nel senso un povero dentro della carità di tutti i sensi. Sì, dentro della carità hai ragione di certo modo, ma per esempio noi, chi di noi oggi nella terra ha compiuto tutti questi comandamenti? Nessuno. Quindi Gesù ha fatto questo esempio solo per dire che la parte che a quel ragazzo mancava era solo la parte finanziaria, che è un specchio di tanti di noi, è un specchio a tanti di noi, che diciamo, è come ha detto Katia, essere a posto, ma c'è sempre una cosa. Ma la sua risposta, Guido, se fosse lettera nella lettera, sì, già sarebbe nel cielo. Infatti. Grazie. Lettera per la lettera, sì. Bravo. Questa, mi leggi per favore la 1? Questo... Questa Lì è la spiegazione di dire è più facile per un cammello passare attraverso la cruna di un ago
Aí c'è la spiegazione dessa cruna del lago. Questa? Questa ardita metafora può sembrare un po' forzata perché non si vede il rapporto tra un cammello e un ago. Il fatto è che in ebraico con la stessa parola si indica la corda gomena e il cammello. Nella traduzione è stata dunque adottata quest'ultima eccezione, ma è probabile che nella mente di Gesù fosse la prima. Oltretutto sarebbe più logico. Certo. È La solo corda una nel lago. metafora, ma abbiamo tutti capito, no? La corda nel lago, cioè è sempre, Esatto. però insomma c'è una coerenza, diciamo così. Sì. Esatto, grazie. È come dire, in Brasile, non so da voi, in Brasile dice qui, quando una cosa è troppo assurda, dice, ah, sembra un elefante che è caduto dal tetto. E una volta io ho usato questa espressione con gli amici davanti a Mario e Mario mi ha detto, ma cosa dici? Stupidaggine, come fai a dire una cosa? Puoi ripeterla? Un Puoi elefante ripeterla? che- Puoi un ripetere. elefante sembra un elefante che cade dal tetto. Ah, Dal tetto. grazie. Ai Mario, ma come dici una stupidaggine così? Ma cosa stai dicendo? Vedi che è stupido questo? Oh, non ci posso credere. Preso sul serio, come fa un elefante a stare sul tetto? Certo. Sarebbe sfondata. Ho detto non ci posso credere, scusa, ma ritornando. E quindi, ossia, ci sono cose assurde, ma dobbiamo, ovvio, è così assurdo che dobbiamo prendere non alla lettera, ma prendere come metafora, no? Guido, mi leggi l'altra, guardarsi dell'avarizia, grazie. Or uno della folla gli disse, Maestro, di a mio fratello che divida con me l'eredità. Ma Gesù gli rispose, Uomo, chi mi ha costituito su di voi giudice o spartitore? Poi disse loro, state attenti e guardatevi da ogni avarizia, perché non è dell'abbondanza dei beni che uno possiede che egli ha la sua vita. E disse loro questa parabola. La campagna di un uomo ricco fruttò abbondantemente. Egli ragionava così fra sé, che farò poiché non ho dove riporre i miei raccolti? E disse, questo farò, demolirò i miei granai, ne costruirò altri più grandi e vi raccoglierò tutto il mio grano e i miei beni. E dirò all'anima mia, anima, tu hai molti beni ammassati per molti anni, riposati, mangia, bevi, divertiti. Ma Dio gli disse, stolto, questa notte stessa l'anima tua ti sarà ridomandata. E quello che hai preparato di chi sarà? Così è di chi accumula tesori per sé e non è ricco davanti a Dio. Beh, qui incombe la morte, cioè diciamo che la morale che sta sotto, secondo me, è l'imprevedibilità e l'impotenza nostra sulla morte. Inutile fare programmi a lungo termine perché poi possono essere, come dire, demoliti o resi inattivi o banalizzati dalla morte, certo. Sì, è un classico questo, senz'altro. Perfetto, perfetto. Lì dobbiamo prendere, no, gente, dobbiamo sempre ragionare l'esagero, né tanto là, né tanto qua. Ma lì raffigura esattamente una persona che só pensava nel suo materiale, nella sua, lavorava. Quante persone sappiamo? Quante persone esistono che vivono per lavorare e un giorno dicono adesso usufruirò quello che ho, morri. Io sto guardando questo, facendo questo per il mio figlio. E smette di vivere per pensare a quello che dovrebbe fare suo figlio e non se stesso. Quello che ho è mio, ho conquistato io, e mentre tu sei sulla mia custodia, vivi con me, sei minorenne, posso fruire di quello che è mio dentro do rispetto. Adesso se vuole a casa tua, compri tu la tua casa, vada a lavorare come ho lavorato io e compri la casa tua. È assurdo?
No. Dobbiamo smettere di inculpar-se o responsabilizzar-se per un problema nella vita di un altro. Aiutare, dobbiamo aiutare, sì. Devo pensare só em accumulare per me? No, devo imparare a condividere. Ma questo condividere, devo essere consciente di che a scusa che do, sto lavorando per mio figlio, smettiamo di trovare questa scusa, perché tante volte non è quella la strada giusta. E accumulare solo per accumulare. Io muoio, rimane tutto lì. Ah no, per la mia vecchiaia. Non arriva neanche alla vecchiaia. Ah, se io avrò un problema, non arriverà neanche lì. E Dio ci prova. Mamma, quindi non devo pensare? Sì, devo pensare, ma non devo fissarmi perché qualche volta ho solo quei soldi lì. È lì. La spiritualità ha sempre scoperto quando riuscivo a accumulare qualche soldino. Mandava sempre qualcuno chiamarmi. O un intervento, o una medicinale, o un matrimonio, o una situazione di viaggio. Ho detto, ma no, la spiritualità, io di poi non posso nascondere, ma tutte le volte che riesco a accumulare qualsiasi cosa, arrivano certo. I dettagli, e quando dopo che ho smesso di tanto lamentarmi con loro di smettere di fare questo perché alla fine mandavo via, quando sono riuscita a accumulare che dopo un po' e loro non mi hanno detto nulla, non hanno mandato nessuno chiamarmi, mi hanno rubato. Quindi, gente, io ho detto, nella mia testa ho ascoltato, cosa preferisci? Donare che qualcuno vada in rubi? Perché o doni, ci ruberanno. Non è più reclamato. E non mi sono più lamentata di nulla. E quindi, gente, questo sono esempi banali che vi do, ma mi accorgo di queste cose solo dopo. E quindi stiamo attenti, perché? Perché qualche volta, come tornando all'esempio della vecchiaia, so un minuto, io metto quei soldi da parte perché è per la mia vecchiaia. Viene la spiritualità e ci manda qualcosa molto più grande che è esattamente quello lì. Cosa fai? Dice, no, ma io ce l'ho solo questo. E la carità che non è da quelli che avanzano solo, è quelli che ci può mancare. E quando ho fatto questo, cosa accade? Non mi è mai mancato nulla. Vi ricordate di Chiara Lubich? Quando hanno battuto a porta sua con la signora che piangeva, volendo mangiare, cose da mangiare, che era una fame, aveva bisogno di mangiare nella guerra. Cosa Chiara ha fatto? Aveva un cesto di pane, l'unica cosa che aveva lei e le sue amiche da mangiare. Ha preso il cesto di pane e ha detto a questa signora, ha detto, signora, porti, le amiche cosa hanno fatto? Ma come fai? Hai dato da mangiare a lei? Noi mangiamo cosa? Non vi preoccupate, ci pensa Dio. Ma non ha neanche aspettato. Quando la signora è uscita, sono arrivati degli uomini, hanno bussato alla porta e hanno portato delle cose da mangiare a loro, perché avevano ricevuto aiuto loro. E in quel momento lì sono andata a ringraziare portando da mangiare a loro. E l'abbondanza si è fatta. Chi era che aveva Nadia? C'è anche la signora. Allora, velocemente, è anche un esempio da dare che a volte la generosità e il non essere avaro non vuol dire solo il materiale. Ci sono persone che hanno in ricchezza la buona parola, l'affetto, l'aiuto, andare a aiutare te che stai poco bene, magari levare del suo per condividere con te. A volte noi mettiamo solo esclusivamente nella parte materiale, ma ci sono delle ricchezze grandi che stanno a nostra portata di mano, quando lì non abbiamo quella materiale da offrire, che può essere condiviso, e anche il fare fruttare la tua ricchezza può essere anche
tu che vai a soccorrere il tuo vicino, in quel momento magari c'hai poco, ma fai un tè con 2 biscottini e offri a lui che magari sta poco bene. Quella è una ricchezza. Poi c'è anche la generosità nel donare quando tu ce l'hai e poi condividere, perché quello che tu offri e ringrazia Dio che stai offrendo, magari in quel momento non ci ragioni, ti torna in altre situazioni, ma non perché tu stai facendo come bargagna, è perché il Signore sa della tua difficoltà in fare quello, l'hai fatto e Lui sa dove poter parare, lì dove avrai bisogno. Esatto, grazie Cris, perché noi sappiamo che la carità c'è la carità morale e la carità spirituale, ma questo capitolo proprio parla della materialità, sta parlando del materiale. Essere in possesso di una ricchezza a volte è anche una prova, Sì? quindi anche la persona che ha una ricchezza deve anche saper capire come aiutare le altre persone, perché per lui è una prova in quel momento, cioè non la può interpretare soltanto come un suo benessere. Non è suo, che farai? Bravissimo. Ossia, è sempre una prova, qualsiasi estremo, qualsiasi situazione che io possa stare vivendo oggi, a me è una prova. Qualsiasi situazione, ok? La ricchezza, la povertà, la bellezza, la bruttezza, non so se esiste questa parola, ma comunque tutto questo è prova. Nadia? Volevo ricordare questo, cioè che tutti noi facciamo parte di un uno. C'è un uno che ha tantissimi aspetti e per riconoscerci e identificarsi come uno ha bisogno di tutti questi aspetti. E quindi tutti questi aspetti per apprendimento, per volontà, per generosità, tutte quelle qualità che gli sono intrinseche, possono decidere, come giustamente diceva il passaggio precedente, se farai così potrai raggiungere il regno dei cieli, no? Quindi volontariamente decidere di dare, condividere, condividere, come giustamente diceva la signora, non è solo condividere l'aspetto materiale, ma è l'atto, il gesto, il sorriso, qualche cosa che faccia star bene l'altro. Perfettamente, grazie Nadia. Tutto questo fa parte del donazio, no? Che farò poiché non ho dove riporre i miei raccolti? Disse, questo farò, demolirò i miei granai beni. Ossia, tu hai molti beni ammassati per molti anni, ossia accumulati per molti anni. Riposati, mangia, bevi, divertiti. Questo è il ritratto della avariezia della società moderna. La materialità. Si uccidono per mantenere questo. Devono a qualche costo, se non fanno questo, non si divertono da morire, sono infelici. Se non hanno abbastanza per fare determinate cose, sono infelici. E noi oggi siamo un popolo, lo sto dicendo in generale, no? Che abbiamo invertito la situazione dove passiamo a usare le persone e amare le cose, quando in realtà dovevamo amare le persone e usare le cose. E quello che vediamo oggi, senza accorgersi, è che una cosa è cambiata di posto. E quello dobbiamo essere molto attenti a come ci comportiamo con relazione a ciò che facciamo. Perché questo qua, io ho la mia coscienza a posto, quindi ho soldi in banca, posso divertirmi, ma sapendo che in questo momento o che di meno contarà sarà quanti soldi ho in banca. E la pandemia è venuta per farti capire questo.
La pandemia è venuta a fare un freno a tutta l'umanità, a fare con che noi capovolgessimo la situazione. In che senso? Se fino a quel punto io pensavo solo nel materiale, adesso mi ha fatto un freno che sono girata di testa giù e mi sono messa in piedi nuovamente. E lì avrei dovuto capire che tutto il soldi che avevo non mi serviva da nulla. Tutto che hai perso. Perché non potevo uscire, tutti i vestiti che avevo non potevo vestire, tutte le borse, scarpe che avevo, nulla, non sei che mettessi, ogni ora mettevi uno e andassi dentro casa. Quindi questo per dire, tutto ciò che era la rappresentazione materiale, la terra ci ha fatto un esempio di che noi, quello lì, non ci serve. Tutto ciò che ha servito in quel momento era o che? La nostra capacità di sopravvivere con i familiari che non conoscevamo più, Chi è tuo fratello? con i figli che non sapevano più chi erano, perché pensavano che era obbligo degli insegnanti educare. Abbiamo visto i mostrini dentro casa. Abbiamo visto che la nostra casa era un caos, perché neanche noi eravamo capaci di stare dentro, perché non si prendevano cura. Quindi l'avarizia, tutti questi sentimenti che ha elencato Gesù sopra, noi abbiamo avuto l'opportunità di cambiare tutto, perché abbiamo visto che l'unica cosa che ci serviva era essere caritatevoli con gli altri, era riuscire a servire gli altri. Cosa posso fare per te? Come posso aiutarvi? Ma non mi chieda materiale, perché io di materiale in banca non posso prendere, non posso dartelo. Posso fare le spese per te, posso andare a servizi, posso andare a aiutarti. Tante cose sono accadute perché noi potessimo questo capitolo mandare giù. Difficile sia questo capitolo. È un capitolo difficile perché oggi la materialità dovrebbe essere nel nostro ultimo vagone del treno, come si chiama? L'ultimo vagone. Dovrebbe essere nell'ultimo vagone. Ah, mio fratello discuti per questo, non voglio discutere. Vuoi prendere? Portalo, è tuo. Non voglio discutere. Ah, la eredità, mia mamma ha lasciato tutto a mio fratello. Ha voluto così lei, è suo soldi, non è mio. Ha il diritto di fare e dare a chi vuole. Non sono io che devo dire a lei cosa fare. Ah, ingiustizia. Lei si presterà a giustizia a Dio, no a me. Vado a discutere nella giustizia perché mio marito, ex marito, non dà la pensione a mio figlio, è un diritto di mio figlio deve dare. No, perché è sempre un vincolo, ma è obbligo di lui. Lui sa, risponderà alla giustizia divina. Ma non vado io a litigare. Avete capito? Non sto dicendo che dobbiamo aprire mano di tutto che è la nostra vita, ma dobbiamo avere un senso di dire, se è per litigare, per togliere la mia serenità e per vincolarmi a quella persona, io non voglio, perché se io vado, ho perso la mia anima. È lì che ho perso l'anima, è lì che la mia anima va. Questo capitolo è scritto da Gesù. È giustamente per dire a noi, attenti, perché fino a ieri non era un problema, perché non avevamo la urgenza della ultima ora. Oggi noi siamo nell'ultima ora e se io mi fermo e guardo indietro e vado a litigare per questo, ragazzi, saremo nel limbo. Perché ci appiccica e non riusciamo più a uscire. Il sole è lì, ma io sono appiccicata e non ho più tempo di correre, di andare di là. Sì, io ho la sensazione che bene e male in qualche modo si intersecano sempre, cioè arriva il male
per far sì che si attivino dei processi per imparare a attivare il bene che contrasta il male. Quindi questo male non è poi tutto da guardare nel senso negativo, perché fa sì che possa crescere il bene, se no non avanzeremo. Ecco. Esatto, grazie Nadia, perché non esiste male che viene per nuocere, ma solo per farti una prova. Ma qual è il problema in una situazione di questa? Che quando il male arriva, e io non penso che è tutto un passaggio, che tutto passerà, che io vivo senza quello, non mi importa, che io ricostruisco, io farò tutto nuovamente, o Dio penserà a me. Io mi attacco al male. Io inizio a litigare con il male. E cosa faccio? Divento il male. Sì, e poi Perché come tu hai fatto bene, il male arriva, il bene deve soprappoggiare il male. Ma io riesco a fare il salto se io dico no, nessuno male sarà capace di nuocermi perché io mi fido. Quindi lascia che succeda quello che deve succedere, che io andrò avanti. Ci passi intorno, o dentro addirittura. Passi intorno dentro, è come quella storia. Se io corro, Biscio, prendi. Sì. Se io rimango, Biscio, prendi, cosa faccio? Salto sopra Biscio e lo prendo io. sì, poi comunque ad ogni passaggio bisogna prendere un passaggio di coscienza, perché sennò se rimango allo stadio di prima che arrivasse l'evento negativo, la coscienza non cresce e siamo sempre lì a ripetere lo stesso errore. No? Mentre c'è questa possibilità di superi l'ostacolo, certo, ma poi lo metti in coscienza e lo fai come esperienza. Lì ti avviene la crescita. Bravissima. E perché ho bisogno, più che mai oggi ho bisogno del Vangelo per capire questo? Se io non ho il Vangelo, io non riesco a oltrepassare questi limiti. Io non riesco a lasciare andare il male che mi fanno. Se io non mi ricordo che Gesù ha detto, pregate per coloro che vi vogliono male, per quelli che vi perseguitano, per quelli che... Se io non mi ricordo di questo e faccio finta di non esistere o non mi ricordo proprio perché non sono abituata a leggere tutti i giorni, io non ho l'alimento per la mia anima necessario, non ho alimento necessario per la mia anima per riuscire a oltrepassare e superare le limitazioni. Ma poi ti aiuta anche ad accettare, vedere anche che doveva esserci questa come dire, situazione. Ecco. Come parlava lei di crescita, è lì che ti giri e vedi la crescita che c'è stata. Proprio così. E c'è anche il discorso che molte persone che hanno questa possibilità di capire un pochino meglio deve venire incontro a coloro che ancora non capiscono. Certo. Quindi se tu hai un conflitto in qualsiasi situazione, in qualsiasi ambito, con qualsiasi fratello che tu hai a fianco, il discorso è tu stai in uno stadio di evoluzione. Magari quella persona non è pronta spiritualmente per capire e lì tu dovrai fare un passo avanti e un passo indietro. Un passo avanti è di capire che in quel momento, in quello stadio, tu riesci a capire determinati parametri e lei non è pronta, deve rispettare e, come ha detto Caterina, saltare l'animale. Perché in quel momento non è pronta, arriverà il momento, ma fai la tua parte di avere un buon rapporto, di cercare di capire. Se la persona non capisce, colui che tu c'hai un rapporto, in quel momento è un muro, ha delle difficoltà e magari ti aggredisce, hai spiegato la tua situazione, la persona non vuole capire, è chiusa in se stesso in determinate situazioni, comprende, lasciala stare, la tua parte tu l'hai fatto di cercare di avere un colloquio, se non è possibile, il Signore sa. Poi aspetti, il quando momento torna, esattamente. la cogli. Esattamente. Così. Possiamo dire che è un equilibrio, un grande equilibrio che ti dà la conoscenza, che comunque la conoscenza è attraverso il Vangelo. Sì, è la via. Gesù aveva lasciato chiaro. Io sono la via, no? Nessuno va a parte se non per me.
Cosa mi manca per entrare nel regno del cielo? Torniamo all'inizio della lettura. Cosa mi manca? Esattamente di guardare questi insegnamenti. Si vogliono litigare con me, si vogliono portarmi via delle cose, io devo fare il mio possibile perché quello non accada. Ma io non devo afferrarmi, lasciare di dormire, di vivere perché ho qualcosa che può essere brutto. Devo cercare in tutti i modi di cercare una via, sviluppare una via. Esiste, ma magari non è sempre quello che vogliamo noi. Neanche sempre è quello che vogliamo noi. E quindi la sofferenza avviene giustamente per la non comprensione e accettazione di quello che oggi abbiamo davanti. E le sfide ci saranno, e ci sono tutti i giorni, ci sono e ci saranno ancora più latenti, più importanti, più pesanti. E dobbiamo stare molto sereni, molto tranquilli per vedere le cose senza l'ansia, attrarre delle ossessioni, dei problemi di sonno, della noncuranza, dopo che Dio ha messo tutti i suoi, come si dice, angeli alla nostra disposizione. In che senso? Ci svegliano in mezzo alla notte, alle 3, alle 4, ci svegliano per dire: alzati figlio, prega, sia forte, stia tranquillo, ma solo tramite la preghiera. E quell'orario che è un silenzio, dove só io e lui parliamo. Ma perché mi sveglio? Ma cosa faccio sveglia a quest'ora? Se non metto l'ansia che sono sveglia, ma perché mi sono sveglia? Perché io prego, ringrazio, metto la mia vita e sento la mia anima nelle sue mani, io torno a dormire. E se non torno a dormire, va bene così, ma non devo entrare in ansia. Ed è quello che ci ha detto all'inizio, nel senso di lasciare, non solo proprio lasciare tutto ciò che per noi è un attaccamento, proprio per seguire lui. Quindi lasciamo tutte queste cose che possono essere la ricchezza, l'ansia, la malinconia, la tristezza, lasciamolo, perché poi alla fine sappiamo che dobbiamo affidarci a lui, perché lui giustamente è la via. Quindi alla fine siamo noi chiamati all'ultima ora a dire: ragazzi, prendete questa decisione, avete deciso di seguirmi, benissimo, tutto il resto non vi preoccupate, in qualche maniera si fa, lasciate andare, alleggeritevi, toglietevi le zavorre, dobbiamo levarci. Basta pesantezza. Ha detto non prendete nulla per il viaggio, No. né soldi, né calzari, né 2 tuniche per Esatto. Leggeri. Esatto, dobbiamo avere quello che ci piace avere, vivere quello come oggi ce l'ho, domani non ce l'ho, non morirò per questo. Non devo togliere la mia vita per questo, non devo mettere la mia vita in una unica finestra, perché non è quella. Dio non lascerà nessuno nella necessità. E se mi lascia nella necessità è per provare fino a dove io posso fidarmi di lui. La vita di Giobbe, guardate, dico sempre, guardate il filmato della vita di Giobbe. Guido? Mi è scappata la domanda, cavoli, Caterina. Scusami. Niente, te la faccio dopo, scusami, mi è arrivato il telefonino. Non avevo visto la manina, scusa. Scusa. Ah sì, mi è arrivata. Sì? Dunque, no, una domanda tecnica, letteralmente, cioè sul racconto di prima del giovane che si presenta a Gesù, che in qualche modo, come dire, rispetta i comandamenti, che però non bastano. E Gesù dice: fai anche quest'altra cosa, cioè vendi tutto e dai ai poveri. Ecco, perché tecnicamente questa ultima condizione non è già inserita nei comandamenti, del tipo non arricchirti, non guadagnare, non diventare ricco. Sai che sono tutti non uccidere, non ammazzare, non
non fornicare, è tutto un negare, no? Perché non c'è anche questa come 11° comandamento, non arricchirti, non diventare ricco, ecco, non c'è nei comandamenti questo, potevano metterlo. No, non può mettere perché Dio vuole che tutti noi diventiamo ricchi, prosperi in tutto. Noi possiamo, io tutto posso in quello che mi fortalece. Questo è un comandamento, è un salmo biblico. Io tutto posso in quello che mi fortalece. Se Dio ha creato un mondo con tante bellezze, con tanta ricchezza, Dio vuole che io sia prospera, Dio vuole la mia ricchezza, ma Dio non vuole la mia avarizia. Dio vuole che io impari a vivere dentro di una ricchezza che non è quella ricchezza, come si dice? Però Di non aiutare il mio fratello. Ma la ricchezza è un bene che esiste sulla terra e è una prova, principalmente una prova. Per questo Dio non dice non devi essere ricco, perché io posso essere ricco e prospero, ma io posso anche aiutare il mio fratello. Io non devo dare tutto che ho se io non voglio e non sono pronta, ma io posso sempre fare il bene. Avete capito? Ma questo non può essere un comandamento, se no non saremo in un mondo pieno di risorse. Dove saremo? L'età della pietra. Torniamo all'età della pietra. Torniamo alle prima che non esistevano le proprietà. Quando è che è iniziata la guerra e la disputa? Quando l'uomo ha iniziato a dividere la terra. Di qui a lì è mio, di lì a lì è tuo. Questo è mio, è tuo, ha rovinato tutto. Finché c'è la condivisione. Quindi, scusami, Caterina, non è una, come dire, una proposta di comunismo, per dirla tutta, cioè la ricchezza ci può essere utile se utilizzata bene, quindi ci può stare il ricco e il povero, non è vietato. Deve stare il ricco e il Deve povero. stare. Quindi non è una forma di comunismo, cioè non si vuole il comunismo. No, per esempio, io devo scegliere notte o giorno, sempre notte? Devo scegliere se voglio solo il giorno, solo la notte, solo il bene o solo il male. La dualità è necessaria in un mondo di prove e espiazioni, necessaria in un mondo di prove e espiazioni. E la povertà e la ricchezza, la malattia e la salute sono necessari in un mondo di prove e espiazioni. Perché? Perché io devo spurgare, io devo passare per le prove. Io sono stata povera in un'altra esistenza e ho promesso che in questa esistenza, se avessi un po' di soldi, avrei aiutato i miei fratelli. Come vengo? Come politico. Aí arrivo e faccio tutto altro che quello di aiutare i miei fratelli. Rubo per me, mi riempio le tasche e non faccio quello che devo fare per gli altri. Ok? Quindi questo per dire, Guido, non è una forma di comunismo, è necessario un mondo di prove e espiazioni. Se così non fosse, saremo ancora in un mondo da caverna, dove non c'era la macchina, non c'era il bene, non c'era la proprietà, e andremo lì per imparare ancora. Chi non ci aspetta. Chi era che aveva la manina? Volevo dire questo, che proprio all'età della pietra non c'erano i poveri, tutti mangiavano, tutti avevano una grotta o una capanna, e dividevano tutti avevano il vestito, ecco, ma adesso se uno volesse, vabbè, aveva fame andava a pescare, se uno vuole andare a pescare adesso non può, perché i pesci sono miei di pagare su pescare. Allora non c'erano i poveri, mangiavano, cioè il necessario ce l'avevano tutti. Siamo noi che abbiamo detto, si faceva la capanna. Adesso uno per venire a prendere no, l'albero è mio. Ma chi che l'ha deciso? Ma non è un problema, torniamo lì. Saremo tutti lì novamente. Però inizialmente e lì inizieremo, ci ricorderemo inconscientemente che un giorno
abbiamo in qualche modo, nel mio immaginario, esiste un mondo dove le cose esistono. Io posso condividere. Mangiavano la frutta, le erbe. Imparerò lì, con la difficoltà della caverna, a essere caritatevoli, a avere delle proprietà e condividere con il mio vicino. E tutto andrà per il bene, fino a quando riusciremo a oltrepassare questo mondo, dove già sappiamo che nel mondo degli spiriti, nel mondo evoluti, noi siamo proprietari, non siamo proprietari di nulla, ma ognuno ha la sua casa, i suoi beni, le sue cose, gli usufrutti di tutti. Quelli che fanno un calzolaio che fa delle scarpe belle, fa sempre motivato perché sa che quelli che passa guarda e dice: nossa, mi piace, è tuo. Così sarà, perché noi non produciamo nulla in senso sprecato o in eccesso o per rimanere, o non abbiamo nulla in più di quello che abbiamo bisogno, perché siamo contenti, soddisfatti con quello che abbiamo. Ok? Siamo in chiusura. 4 minuti. Il mondo reale non è questo. Quindi Quindi non è che bisogna dire a lei di lasciare la caverna, no. Il mondo reale è quello dopo. Esatto. Quindi non dimentichiamoci che noi abbiamo messo Gesù questi incontri, quindi noi stiamo crescendo e pagando tutti gli errori che abbiamo messo. Esatto, noi stiamo purificando una specie di metamorfosi, no? Come la farfalla. Per quanto siamo un bruco, siamo un bruco ancora, ma un giorno saremo una bella farfalla. E in quanto siamo un bruco non riusciamo a immaginare che possiamo essere la farfalla. O vogliamo tutti di corsa essere già una farfalla, essendo che io non ho ancora la capacità di essere una farfalla. Quindi abbiamo pazienza con noi stessi, pensiamo un giorno dopo l'altro, un giorno alla volta. Iniziamo a immaginare oggi cosa mi serve, cosa è importante oggi. Ah, ma non pensi nel domani? Sì, ma il mio domani è molto corto. Non penso oltre, prossimo anno, nell'altro anno. Posso fare adesso? Faccio. Perché io non lo so fino a quando posso fare, se posso fare, se posso risolvere, se non posso risolvere. Devo fare oggi. Come esempio del libro No Solar, quella parte che Andrea Luiz viene accolto a casa di Lisias, giusto con la mamma, con la famiglia, e che lui ha detto: oh, ma voi avete una casa? Lei ha detto: questa è nostra casa, inteso, chiunque arriva sarà accolto. È una conquista che loro hanno fatto, non con i soldi, ma con i valori dell'amore e della donazione. E questa è una cosa che dovrebbe accadere nella nostra vita tutti i giorni. Sì, ma siamo per le strade, ma più importante che mai, pensiamo oggi. Cosa voglio nel futuro? Come dicevo la mia nonna, ho detto: ma nonna, questo giardino è un giardino di fiori, di rose, sono bellissimi, ma non sopra dove vai? Troverai un giardino così? Lei ha detto: perché pensi che preparo il mio giardino qui? Io ci sto provando. Perché pensi che preparo il mio giardino qui? Perché lei troverà là esattamente cosa ha coltivato qua. E quando mi ha visto un giorno piangendo, che nel giorno dei fidanzati, no? Come si dice? San Valentino. Il mio fidanzato non mi ha portato rosa. Lei ha detto: ma perché deve aspettare che qualcuno ci porti rosa? Pianta la tua propria rosa. Pianta la tua rosa. Aspettare che nessuno ce lo porti. Grande saggezza del Ce lo portano, perché nessuno ce lo portano. Ce l'hai le tue rose, anche per offrire agli altri. E lì ho detto: un giorno quando avrò un giardino mi vedrò delle rose. Quindi qui è il risultato delle Bellissime, rose. Caterina.
questo è il risultato delle mie cose. Chi ha che neanche spina ce l'hanno, sono pulite. Il primo talo è tutto senza una spina. Non c'è una Posso spina. confermare. Non ci sono una spina nel primo talo. O le spine sono nelle foglie, o sono sopra, o sono nel talo giù. Ma dove va la cosa non ci sono. Quindi per dire, tutto è possibile in quelli che mi fortalesse. Ossia, crediamo in Gesù perché Lui ci ascolta, è con noi, ma togliamo da noi tutta questa ansietà, tutta questa necessità che creiamo senza avere veramente necessità. Immaginiamo, ho proprio bisogno di questo, mi piace tantissimo, ma ho proprio bisogno? No, non ho bisogno. Quindi vai via e dici, io ce l'ho fatta, ma non ho bisogno. E lì è una cosa che arriva, io dico, quando più io dono le cose, più arrivano cose a casa che non lo so cosa fare. vero. E dico, è incredibile, quando più togli più nasci, più togli più nasci. E quindi dico, vedi, ho detto, non ho bisogno, mi cade, mi viene, arriva. La vita è questo, e se io mi attacco, se io anche faccio delle cose senza necessità, la vita dice, ma stai esagerando? Diventa una possessione quella. Un vizio. Qualche tempo fa, guardavo, non avevo un filo di menta nell'arco. Io ho sempre avuto tanta menta, ma a me quest'anno non ho un briciolo di menta, ma strano. Boh. L'altro giorno, in mezzo cortile, una piantina di menta. Vedi? È arrivata. Si ascolta la spiritualità. Quindi amici, che Dio vi benedica. Questo studio nostro, questa nostra condivisione sia veramente l'alimento della nostra settimana, un alimento dove noi sappiamo che quando avremo bisogno, sappiamo dove andare, dov'è il mio giardino? Qua dentro. C'è un mucchio di spina, ma c'è anche la rosa, è profumata, è bella, mi dà speranza, mi dà gioia. Non è fuori di me, è dentro di me. Ok? Signore Gesù, Padre amato, ringraziamo questa opportunità, Gesù. Ringraziamo a tutti questi spiriti benefattori, angeli guardiani, che sono qui attorno a noi in questo momento. La spiritualità festeggia, la spiritualità è felice, è contenta. Quando ci vede andare nella via giusta, quando ci vede la comprensione di tutto ciò che abbiamo bisogno. Grazie, Signore Gesù, per essere sempre con noi. Grazie per l'intuizione, per l'amore. Grazie perché lo sappiamo che non siamo mai soli. Sappiamo che tu sei sempre vicino a noi, che possiamo sempre chiamare l'ausilio arriva, indipendentemente di ciò che chiediamo. Per questo, Signor Gesù, ringraziamo la settimana che è finita, per tutto ciò che abbiamo vissuto, per tutte le esperienze che abbiamo potuto vivere, per il bene o non tanto bene, ma è sempre un avanzamento per la nostra evoluzione. Ringraziamo questa settimana che inizia, che possiamo, Signor Gesù, meditare sempre l'ausilio di questi nostri fratelli maggiori, di questi amici cari, gli spiriti cari che sono sempre vicino a noi. Grazie Gesù, così sia. Così sia.